E fidatevi, quando io vi distruggerò, vi scaccerò, vi distruggerò, io sarò proclamato contendente numero uno al titolo WWE. E non solo sono proclamato numero uno contendente, ma vincerò anche quello stesso titolo. A te sì, o la prossima puntata dirò, io la vincerò comunque. E questa è anche per te, Drew, Drew McIntyre. Quando noi due ci affronteremo, non credere che io sia come Brock Lesnar, non credere che io sia come Seth Rollins, non credere che io sia come Dolph Ziggler. Io sono molto più furbo di loro. E quando diventerò campione? Beh, me campione non è una previsione, ma un'anticipazione. It's me, Austin! Oh, son of a bitch! What? It's me, Austin! It was me all along, Austin! What? It's me, Austin! It's me. Grazie a tutti.